Toh, guarda chi si rivede! Il vecchio ladro criminale Randolph e il suo gruppo di stronzi! Tra l'altro vedo anche Umberto Tozzi tra i vari coglioni! Pessimo cantante! Non ti sembra che 30 euro di biglietto si era un po' troppi per un concerto de merda? Ci capisci un cazzo! Sono in tour mondiale! E ho deciso di partire proprio da Isenkatz! 30 euro sono pure pochi, Cristo! Tutti i stronzi che sono venuti qua a cantà hanno messo a 40 euro il biglietto! Gianni Morandi addirittura 50 più un tocco de merda! Sei te che sei un taccagno e che c'hai le tasche a chiocciola! Murtacci de te! A proposito dei sordi... Malfattore! Se non mi ridai adesso i 10 sacchi io faccio un casino che porco Dio! Sono cazzo da cagare per tutti voi! Vi addrizzo le curve nell'intestino! Mannaggia la diocesi! Oh sei peggio de una cambiale in protesto porco il clero! Stai a fa' tutto sto casino per 10 sacchi! Asan Kulam! Ma che c'hai le pipera in tasca? Ti piace per i cochi sordi miei eh? Ciocca che c'ho! Tiè! Ma quella è... La ficca Randalf! Presto Cazzeron me ne fornirà in quantità industriali e allora tromberò Dio cane! E tu ti attaccherai il mio chilometrico collo del brachiosauro stronzone! E viva la ficca Randalf! Che Dio la benefica! Mettite al 90! Che mo' arriva la bicettrice! Porco Dio che brutta fine che ha fatto! Bruciato come un coglione! In effetti va beh sti cazzi! Andiamoci a fare l'aperitivo da mangiare fuoco Giordano! E' regolare! Mi voglio più le pizzette e quelle piccanti che poi ti brucia la gola! Sei un tipo molto focoso Giordano! E te credo! Sono tutta una fiamma Giovanni! C'hai da scendere? Me no! Mi passi a prendere con la tua fiammante porfocus! La scendiamo? E' regolare! Così bruciamo le tappe! Faremo scintille! La voglia! Foco e fiamme Popo! Metteremo tutto a fuoco a fuoco! E' regolare! Sankulam! M'hai fatto una pippa turca! A otto mani! Parcaddio! Pirla! Ancora sei vivo, pezzo di merda! Hai usato mettere i cd di Gigi D'Alessio nel mio castello! Devi morire per questo affronto! Hai detto Gigi D'Alessio? No! Tesmolecolo! Merda! Sankulam! Sankulam! Ti ordino di darmi il Sorcantir immediatamente! Ma mi puoi pure leccare lo scroto, Randolph! Piuttosto che consentire la tua richiesta, mi do una pigna da solo che mi sgrano le gengive come una pannocca! Gigi D'Alessio nel mio castello! Gigi D'Alessio nel mio castello! Gigi D'Alessio nel mio castello! Freccia, grazie! Gigi D'Alessio nel mio castello! Gigi D'Alessio nel mio castello! Il mio debito è in qualche modo saldato! Che normale che ho schioppato! C'ha una piadella così pesante che tu hai camminato i pannelli distanziometrici di sicurezza! Oh, ammazza che mira! Meglio The Oswald, quello che ha sparato a Kennedy!